Mi scuso, forse non sarò chiaro, ma certe sfumature non le posso appiattire. E forse delle volte non chiuderò le rime, ma certe chiavi e certe porte hanno un prezzo troppo caro. E come puoi spegnere una luce quando fuori il buio è pesto, e il pesto è senza noce? Come puoi tagliare ali alle voci quando ognuna ha le sue croci, ogni polpa ha le sue bucce? Te lo dico piano, perché la voce dell'immenso è talmente calda e forte che ti bruceresti dentro. Se mi sventro vetro fuori gli albori di cristallo, le vene di metallo e bulbi chiusi a chiodi. Il bene d'un bene dipende da come leggi, come tutto ciò che vedi ma non guardi e lo disprezzi. Odio il mio cruce, tu come puoi non vederlo? Ai tuoi guai ti capisco ma forse non dovrei farlo. E come puoi avere un rice e non volerlo forte al petto, tenerlo stretto dentro per un semplice capriccio? Forse ho troppi danni in testa e mi dispiace per loro, ma non ho abbastanza legna per far bruciare il fuoco. E come puoi sentirti sazio se banchetti con il nulla? Hai una maschera che urla, una maschera del cazzo. E come puoi avere i figli e non vederli, non sentirli? Ti straziano i bisbigli come mani con gli spilli. Ora urlo forte e piango, non c'è nulla, è tutto bianco. E se intorno il mondo è stanco non mi fermo certe cante. Se stono non mi importa, sono solo sfumature come umili creature senza cranio, senza orta. Ma ascolta, forse il fiato è prezioso, porta il corpo calloso. È questo che conta, e non fermarti in superficie, non contare a centi e righe. Se tu accetti di farli soffrire forse è meglio fermarti a capire che non c'è spazio sul foglio, ma questo è il male minore. Come puoi spezzare il tuo orgoglio e non essere un uomo migliore?